Allora vediamo il nostro primo atleta Alberto Bea che ha preso in mano la fiaccola Per il momento regge, guardate che stile Guardate che stile, guardate che roba Dopo la terza birra va come una lippa E' il numero uno Con il nostro atleta che è partito Con un passo, uno scatto pelino, agile Grande uomo del nord Che ci fa vedere tutte le sue prestazioni Datelo Cacchio Alberto è quasi più agile di te Vabbè, numeri uno Il nostro vice Grande Diego Dal cuore d'oro Che corre con la più piccolina Che è la bimba che ha acceso la fiaccola Vabbè, lo stile, la classe Che innata Dell'atleta Ma che belli che sono Amori Che innata